Il presidente della Repubblica Sergio Mattarella torna a Venezia. Domani a Venezia, a Palazzo Ducale, ci sarà il presidente Mattarella per il 35° anniversario della Commissione Venezia del Consiglio d'Europa. Vi parteciperà anche il vice premier nonché ministro degli esteri Antonio Tajani. Sarà una visita importante, sarà un appuntamento importante e il nostro vice premier sarà presente. Mattarella parteciperà alla cerimonia per i 35 anni di attività di consulenza ai paesi sulle riforme costituzionali e giuridiche della Commissione europea per la democrazia attraverso il diritto, la Commissione di Venezia, organo consultivo del Consiglio d'Europa in materia costituzionale. Ad accoglierlo ci sarà anche il sindaco Brugnaro. Il dispositivo di sicurezza è ben collaudato, ha confermato il prefetto Pellos. Come anche in passato potranno essere disposte limitazioni al transito delle zone interessate dall'evento, ma sempre senza pregiudicare la libertà dei residenti. La Commissione di Venezia è stata istituita il 10 maggio 1990 da 18 Stati membri del Consiglio d'Europa, con la convinzione che una democrazia sostenibile può essere costruita solo se fondata su un solido quadro costituzionale basato sullo Stato di diritto. Attualmente è composta da esperti di diritto indipendenti, giudici costituzionali e ordinari, docenti di diritto e scienze politiche, provenienti dai suoi 61 Stati membri. L'evento offrirà un'opportunità unica per valutare il modo in cui le istituzioni democratiche si sono sviluppate negli Stati membri del Consiglio d'Europa e altrove negli ultimi 35 anni, esaminare i risultati conseguiti dalla Commissione di Venezia nella sua attività di assistenza nel disegno costituzionale e riflettere su come perseguire lo sviluppo democratico in futuro.